E' una bella maglia di colori e di Roma, di colori e Roma nostra, oggi signora e tutto è qua, noi un maestro e professori, ma sono dolori perché Roma ce sa fa, come se si vede più volentieri, che vengono in giro, che vengono in giro, che vengono in giro, che vengono in giro. Oggi è il santorello del politico, che ha scusato per i latini, che è la scuola d'Argentini. Oggi è il santverario, il santveriano, la orazionale tramitano, lì mi faccia neanche con Santino, con l'oparte e con Dambino, qualche mano veste via, a voi staccio, c'è l'antagione, nessuna squadra ce passerà, ogni partita è la vittoria, ogni Roma è a tutti i potessi aspettare, che vengono in giro, a suziettore, sciogli le testa, la mancanza, passaggio al cuore, con precisione, ma dal fangolo che la chiede va a trovare, quando è cominciata la mattina, con l'oparte e la prima, prima è una partita, ma tutto il piano non va a fare, ma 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 non va a fare, la ragione è la porca e di me segna, che se il gioco è il tuo cuore, non va a segna, e di me segna, che se il gioco è il tuo cuore, non va a fare, ma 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 Uccidiamoli, uccidiamoli, uccidiamoli Grazie